Buonasera da Udino Baggio per Roblox e benvenuti al Palasport di Vazzola. Una curiosità che accomuna le due squadre. Gli ospiti, reduci dal riposo, arrivano da una sconfitta nella settima giornata contro l'Arzignano. Stesso destino a male toccato al Miti nella giornata precedente. Giù Breno si avvicina anche fuori c'è Cardellicchio col sinistro basso, copre lo specchio. Cardellicchio carico su Otero, poi va verticalmente da basso, finta di basso, evita uno, basso tunnel, manda in porta Brian Orsi. Ottima l'uscita ancora di Deleva. Brian Orsi, il taglio di Cardellicchio, servito a fare sportellate con il più grande Giulio Righi. Cardellicchio la tiene e la mette in mezzo, non si coordina bene. Va dalla Torre si accentra, palla incollata al piede, passa in mezzo a due, poi arriva il fallo. Messif, Capitan Beltrame e la Torre, parte la Torre, servito! E si chiude alla grande questo schema. Sono avanti i Diavoli di Trebaselega al Palasport di Vazzola, l'1-0 siglato da Marco La Torre. Otero, profondità, sbaglia, trova ancora la Torre che è incontenibile oggi, va via la Torre. Pronto Bortolomeo, Messa si avvicina a Righi, punto movimento, poi riceve palla numero 5 Sacca che allarga sulla sinistra per Pavanetto col destro, Bortolomeo va incontro Mattiazzi, fuori da Capitan Beltrame. Munesif, ora Mattiazzi, lo scarico per Munesif col mancino, non la vede partire Bortolomeo. Brian Orsi, di fronte a lui Beltrame, attende il momento giusto per il dribbling, il numero 7 del Miti, poi allarga per Otero che ci prova, in tuffo Deleva, poi Buriola vede l'inserimento di Cardelli che prova a servirlo ma ci mette la testa a Sacca, poi prolunga per Pavanetto, d'esterno Sacca, arriva il compagno, il gol di Michael Sacca servito da Pavanetto a memoria, vale il 2-0 Union Diavoli. E se volete mettervi comodi dal vostro smartphone sul divano ad osservare, riguardare le vostre migliori azioni, potete farlo attraverso le mix card di Roblox, disponibili tutte le informazioni dal link in descrizione. Torniamo alla Torre che serve Righi sulla sinistra. Righi prova ad andare e ci riesce, trova solo l'esterno della rete. Brian Orsi, Zanchetta, poggia Otero, Alexis Otero alza la testa e serve questa palla al bacio con i giri giusti per Brian Orsi che si fa ipnotizzare da Deleva. La Torre ad attenderlo basso, la Torre si accentra sul sinistro, gli scivola via come il sapone. La Torre il tocco di prima, dentro, poi rischia l'autogol Cescon. Brian Orsi, Cescon, 1-2, Brian Orsi, Cescon, poi sbaglia Cescon che manda in porta la Torre di fronte a Bortolomiol, poi ancora Pavanetto alto. Otero è alto, Cardellicchio vede, premia lo scatto in profondità, prolunga Marson per Buriola non riesce a restituire a Marson. Otero, Buriola su di lui in pressing Righi, Marson appoggia Brian Orsi che manda dentro il passante per Cardellicchio che insacca, tiro al volo di Rocco Cardellicchio che vale l'1-2 Miti Vicinali. Otero, Marson ancora da Otero, cambia campo ma sbaglia perché Scotton anticipa e ci crede più di tutti. Sicuramente sbaglia Otero ma è bravissimo a crederci con grinta Luca Scotton che sigla il suo terzo gol del campionato e anche il gol che vale il 3-1. Righi questo pallone a Marson, fa partire Scotton che se ne va su Otero. Scotton, c'è anche Beltrame in mezzo, proprio il numero 6 allarga troppo con il fischio direttore di gara, parte il numero 6 Beltrame. Va Beltrame, ci mette il piede Bortolomiol e tiene vita i suoi. Va Brian Orsi, c'è Marson all'altezza del secondo palo, Otero vicino, si accenta intanto Cardellicchio, servito! Non muore mai il Miti Vicinalis, ancora Rocco Cardellicchio, accorcia le distanze. Scotton prova a prolungare, Brian Orsi, una finta, dentro di nuovo, di testa, prolunga per Buriola, la mette in fischio, può partire Rocco Cardellicchio col mancino, si muove Buriola, va Cardellicchio addosso alla barriera, esulta la panchina con le ultime forze la squadra di casa. Otero allarga da Buriola, dentro di prima, mette fuori Deleva e si lascia andare assieme ai compagni al grido liberatorio dopo una partita sofferta ma portata a casa al Palasport di Vazzola. Termina 2-3 per la squadra ospite con i gol di La Torre, Sacca e Scotton. Non basta la doppietta di Cardellicchio e Miti che perdendo interrompe l'imbattibilità casalinga.